Il giornalino per favore Che belle figurine Sì, le dà il giornalino, il grande giornale dei ragazzi Bello, i buffi, braccio di ferro, che splendidi fumetti E le avventure di conoscere insieme E questo cos'è? È l'albo raccogli figurine, che oggi trovi in più nel giornalino Le figurine le voglio tutti io! No, il giornalino! Elementare ragazzi, per avere le figurine, comprate subito il giornalino